Previsioni per oggi, al mattino, sulle coste, cielo sereno o poco nuvoloso, in montagna, cielo sereno o poco nuvoloso, nel pomeriggio, sulle coste, cielo sereno o poco nuvoloso, in montagna, cielo sereno o poco nuvoloso. Previsioni per domani, al mattino, sulle coste, cielo sereno o poco nuvoloso, in montagna, cielo sereno o poco nuvoloso, nel pomeriggio, sulle coste, cielo sereno o poco nuvoloso, in montagna, alternanza di sole e nubi sparse.